Senti da dove esci Gartare, ho visto il punto, lo sto aperto, vieni ti faccio vedere, vieni, da sotto te, vieni, mentre io scavo esce ancora, qui, e io scavo qui e poi scendi, forti, forti, la colorà, mamma mia, tanta l'acqua uscita, ma tutto da questa parte, poi l'acqua sporca, se vedi l'acqua di cacca, l'urina, ma io che non stiamo piorando, oh, ecco, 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 ec Grazie.